con palloni di colore pallone e sfumo, quasi sempre sconti e appesati dall'acqua delle mozzacche. Rumorosissime motorette della Benelli che lasciano una scia di fumo bianco e aspro lungo lo stradone e di tanto in tanto una secente che sfreccia tracossando a distrae sangue per evitare di incrociarsi con la collina, lunghe e interminabili processioni della statua del Santo Patrono con in testa gli stendanti delle confraternite e a seguire le due fine parallele delle donne dell'azione cattolica e delle verginelle che precedono la vara sorretta da decine di mani e ornata di anelli e braccialetti d'oro.